Dopo un'estate 2025 senza veri e propri tormentoni, quest'anno il genere sembra essere timidamente tornato. Vamos alla playa, oh. Cari amiche e amici, bentornati al negozio dei dischi, io sono Gozze e oggi ho preparato la mia personalissima top 10 delle canzoni estive italiane del 2026 e so già che qualche posizione farà discutere. Il negozio dei dischi. Iniziamo subito, direi belli carichi, con la posizione numero 10 per Buon Vento. Buon vento a chi oggi partirà. È probabilmente la canzone che riesce a parlare a più generazioni diverse. È un brano carino, ma non tra i miei preferiti sicuramente. Dal duetto Giovanotti-Alfa forse mi aspettavo qualcosa di più, però credo che nella top 10 ci possa stare. Posizione numero 9, Sorry, scusa, lo siento. I pinguini tattici nucleari stanno spopolando in radio con una canzone dalle atmosfere un po' gotiche e misteriose, mi verrebbe quasi da dire per certi versi che richiama un po' l'universo dell'ultimo album di Francesca Michelin. Posizione numero 8, Bossa Nostra. Molto graziosa la nuova canzone di Gaia, che decide di omaggiare le sue origini brasiliane con una leggera e malinconica bossa nova. Posizione numero 7, canzone estiva. Lo dice Annalisa stessa, questa non è una canzone estiva, eppure alla fine lo è diventata. Anche con sonorità meno classiche, però Annalisa lascia sempre il segno. Posizione numero 6, Le ragazze. Andiamo in giro sempre con altre ragazze. Clara e San Giovanni trovano una bella alchimia con un brano leggero e divertente che racconta quelle ragazze che escono sempre in gruppo e arrivano immancabilmente in ritardo. Posizione numero 5, Da Dio. Mi piaceva, tutti vorrebbero fare amore con te. Mi piace il nuovo singolo di Brescia, estratto dalla versione deluxe di Mediterraneo, un album che ho consumato la scorsa estate e che continua a scorrere davvero molto bene. Posizione numero 4, La testa gira. La testa gira. Certo, canzone sentita e risentita, però Fred De Palma è questo, musica da ballare, da villaggio turistico, una formula che continua a funzionare per questo periodo dell'anno. E allora direi saliamo sul podio con Canto d'amore. Non è un canto d'amore che mi dedicherai. Parto dicendo che secondo me è uno dei brani più audaci dell'estate. Parte con una suggestione folk mediterranea e poi esplode in un ritornello corale che richiama la tradizione italiana, strizzando però sicuramente l'occhio anche alle percussioni latine. È una canzone che non assomiglia a nessun'altra, questo è da dire. Medaglia d'argento per Al mio paese. Quando torno al mio paese. Un ritmo gitano e meridionale che racconta un sud che continua a vivere nella nostalgia di chi è partito, ma poi ritorna. Il talento di Brancale, Levante ed Elia è innegabile e la canzone, ascolto dopo ascolto, cresce e convince sempre di più. Ed infine, posizione numero 1 per Ossessione. Quasi 70 milioni di stream su Spotify per Samurai J, che è il numero 1 da mesi, con un brano uscito, pensate, addirittura durante Sanremo. La puoi evitare quanto vuoi, ma alla fine questa canzone ti entra in testa. E forse ha quasi finito per oscurare paradossalmente persino Flamenco Paranoia, che è l'altro singolo sempre di Samurai J, pensato proprio per l'estate, che avrebbe tranquillamente, meritato un posto in questa top 10. Al di là di questa classifica, comunque ci tengo a fare delle menzioni speciali anche per altre canzoni, come per esempio quella dei Nugenea con Sciallà, che è molto interessante. Tra l'altro hanno di recente pubblicato un nuovo album che vi consiglio di ascoltare. Ma ancora per la generazione Z non può di certo mancare White Girl Wasted con Anna Pepe, che con i suoi 2 minuti e 22 secondi sembra già una canzone
tagliata apposta per TikTok. E poi c'è l'intramontabile Noemi con Tu cosa fai questa sera, dallo stesso produttore di Samurai J, Vito Salamanca. Tu cosa fai questa sera? Oggi sono anche in vena di regali perché voglio condividere con voi 2 playlist che ho preparato per l'estate e che vi lascio qui sotto nei commenti. La prima è Tormentoni estivi 2026, dove trovate i migliori successi di quest'anno e delle scorse stagioni estive. La seconda invece è Estate Italiana 0013, una raccolta dedicata ai grandi successi estivi italiani dall'epoca del Festival Bar fino alla metà degli anni 10. E voi avete già il vostro tormentone per l'estate 2026? Siete d'accordo con la mia classifica? Avreste inserito altre canzoni? Fatemelo sapere come sempre qui sotto nei commenti. Anche questa puntata del negozio dei dischi termina qui, ma noi torneremo presto per parlare come sempre di musica. Grazie, ciao! Il negozio dei dischi.